Devi ancora mostrarmi i riflessi sull'acqua, lo sai, raccontarmi di come nasce la luce e dove reclina quando incede la notte. Devi ancora portarmi nelle tue mani, attraversare le strade, dirmi come vorresti sognare, invocare le ombre per stare da solo perché ci sia io a tenerti le spalle come uno scoglio che ripara le onde. Devi ancora sentire il nostro profumo, le zolle piene alzate quei piedi correndo rapiti e quel perdifiato disceso dal vento in fondo ad ogni frenesia, il respiro che manca appieno sotto quell'acqua che devi ancora mostrarmi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.